la festa è davvero finita, come scrive nel suo libro? Sì, ma lo sappiamo tutti che è finita la festa, ma la festa diciamo questa illusione della società dei consumi, che infatti non è una società di opulenza, di abbondanza, è una società sì, di abbondanza, di rifiuti, ma è una società soprattutto che è basata sulla frustrazione e deve essere basata sulla frustrazione per impulsare il consumo all'infinito e per questo la pubblicità e coloro che fanno la pubblicità lo sanno bene, i popoli felici non consumano. La gente deve essere infelice per consumare, per desiderare sempre di più, per cercare nei consumi una compensazione a una vita stressante, a una vita assurda. Però lei stesso nel suo libro dice la decrescita non è sexy. Effettivamente l'idea di essere più poveri è un'idea che fa paura. Come si fa a convincere la gente che può... Non dico che non è sexy, dico che la gente dice, alcuni dicono, ma non è sexy la decrescita perché sembra più simpatico di dire l'abbondanza, eccetera. Allora ora dico che dietro questo slogan provocatorio, blasfematorio della decrescita, c'è un progetto di una società d'abbondanza, ma una vera società d'abbondanza e la condizione dell'abbondanza è la frugalità. Perché se non si mette un limite ai bisogni, l'abbondanza non ci sarà mai. E c'è un grande antropologo che l'ha dimostrato bene, Marshall Salins, che ha scritto un libro che anche è pubblicato in italiano sotto il bel titolo Età della pietra, età dell'abbondanza, perché dice che le uniche società di abbondanza erano le società del Paleolitico, delle società di raccogliatori, cacciatori. Perché? Perché senza lavorare, perché non c'era il lavoro, ma un'attività di 3-4 ore al giorno, di caccia, di pesca, eccetera, bastava per soddisfare tutti i bisogni, perché i bisogni non avevano il bisogno del telefonino, della macchina, eccetera, no, avevano pochi bisogni e questi bisogni erano molto soddisfatti. Mi è colpita una cosa recentemente a Bolzano. A Bolzano c'è quest'uomo trovato nella ghiaccia, Ötzi, e si vede che lui finalmente, che sembra che è stato assassinato, ma si è scoperto che il giorno prima aveva mangiato del cervo, aveva mangiato bene, finalmente camminava, aveva tutto, aveva il fuoco, la borsa con il fuoco, l'arco, tutto ça, e lui ha vissuto abbastanza vecchio, è stato una cosa stupenda. E lui non era più nel Paleolitico, era già nel Neolitico, più o meno nella transizione, ma si viveva ancora bene, c'era ancora una forma di frugalità, certamente, ma di una bella vita un'abbondanza frugale. Naturalmente non si tratta di vivere come questo uomo, ma di dire che una società che non sa porsi dei limiti non può sperare nessuna abbondanza e nessuna felicità. Ecco, però noi siamo abituati ad avere tanto, ad avere tanti lussi, ad avere tante comodità. Come si affronta culturalmente la decrescita serena di cui lei parla? Diciamo la verità, siamo tossicodipendenti dei consumi, dello spreco, sprechiamo una quantità enorme. Allora dobbiamo intraprendere una cura di disintossicazione e l'immagine della droga non è solo un'immagine, siamo veramente drogati. I psicologi hanno dimostrato che anche coloro che l'abitudine di consumare è una vera droga per alcune donne, particolarmente hanno una compulsione a comprare e si scopre che le cose che compriamo, più di un terzo per l'Italia, per esempio un terzo va direttamente nella patumeria, nei rifiuti, cibo, ma anche i vestiti, eccetera. Allora, nel problema della droga ci sono due attori, sono ciò che chiamo i drogatori, i trafficanti della droga, sono le imprese transnazionali, l'oligarchia mondiale. Loro naturalmente non riusciranno mai, perché
questa è la loro ragione di vivere. E poi i drogati, noi che siamo drogati, e se è vero che il drogato preferisce continuare a consumare la sua droga piuttosto che intraprendere una cura. Solo quando il medico dice si continui a fumare, fra 3 mesi avrà il cancro. Allora a questo momento molto decidono di saltare e finalmente dopo alcuni anni quando si è riuscito a liberarsi della droga si dice ma viviamo molto meglio ora. Ecco, a proposito proprio di questo, no, del cancro, quindi del male estremo, lei ha detto spesso che siamo alla vigilia di una catastrofe. D'altra parte però ci sono nuovi popoli che vogliono entrare nella festa, mentre in Occidente anche le sue teorie cominciano ad avere qualcuno che le ascolta. Per esempio la Cina è diventato un paese di grandi consumatori, sono diventati le persone che affollano gli shopping center, sono quelli che adesso hanno proprio come loro l'imperativo proprio è consumare in Cina. Cosa succede? Si sposta la festa in un'altra parte del pianeta? Allora, si deve dire le cose. Abbiamo fatto una propaganda indecente per impulsare i cinesi a consumare, a entrare. Eravamo disperati perché i cinesi non volevano la società dei consumi. Abbiamo dovuto fare 2 guerre dell'oppio, poi 50 anni di comunismo. Alla fine hanno preso il viro e ora l'hanno, solo che coloro che consumano in Cina sono solo in piccola minoranza. Allora, piccola minoranza sulla scala della Cina va detto 150 milioni, ma ci sono 800 milioni che sono più poveri di mai, che sono i Mingong, che sono questi contadini cacciati della terra, espropriati, che si accumulano nelle periferie inquinatissime delle città, come all'inizio dell'industrializzazione in Inghilterra, quando si rilegge Dickens e tutto questo periodo, una miseria terribile, un momento della storia umana forse più terribile di tutti. E allora, ma d'altra parte ci sono fortunatamente dei popoli che hanno resistito a questo virus. Penso agli amerindiani che ora hanno fatto sentire la loro voce come all'inizio del libro. Penso particolarmente ai popoli della Bolivia, per la prima volta nella storia dopo 500 anni di dominazione imperialista dei bianchi. Per la prima volta un indiano è diventato capo dello Stato, Evo Morales, e nell'Ecuador anche tutti i 2 paesi hanno fatto una nuova Costituzione dove dicono che l'obiettivo non è produrre all'infinito, consumare, l'obiettivo è sumakosai, che è la parola quechua che vuol dire buen vivir, vivere bene, e dicono che la natura è un soggetto di diritto, la natura che gli indiani chiamano la Pachamama. E allora questa è una vera rivoluzione, prima una rivoluzione culturale in rapporto a tutta questa forma di occidentalizzazione del mondo, e anche una rivoluzione reale perché dicono che vogliono ora essere pagati non per il petrolio, ma per non sfruttare il petrolio e rispettare la natura, non aggravare il deregolamento climatico. La crescita però ha portato con sé anche una serie di cose positive, più igiene, più medicina, più chirurgia. Questo ha allungato la vita dell'uomo molto in Occidente. Nei paesi più poveri la gente muore prima, anche nei paesi in cui sono più vicini alla natura. Come si fa a superare questa sensazione che l'uomo occidentale ha, che il progresso e la crescita siano anche un elisir di lunga vita in qualche modo? Il problema non è né il progresso né tutto questo. Il problema è che funzioniamo su una logica della dismisura, ciò che i greci chiamavano l'ubris, nel cuore del nostro sistema, perché va bene di produrre di più per soddisfare i bisogni, sicuramente per i cinesi, per gli indiani, per gli africani
c'è la necessità di produrre di più, di cibo, eccetera, ma non produrre all'infinito, come noi che produciamo non per soddisfare i bisogni, produciamo per produrre all'infinito, per consumare all'infinito, per creare dei profitti e creare ancora dei rifiuti. I rifiuti sono un incubo non solo a Napoli, ma in tutto il mondo. Tutto il mondo. Leggevo recentemente in un libro americano sull'obsolescenza che tutta la produzione mondiale di container non basterebbe per buttare tutti i rifiuti elettronici degli americani, che si sa che ogni mese parti dagli Stati Uniti 800 navi piene di computer fuori uso che sono scaricati selvaggiamente nella Nigeria, nel Ghana, eccetera. Lei ha parlato in un suo libro dell'utopia mediterranea. Noi siamo un paese mediterraneo. Cos'è l'utopia mediterranea? L'utopia mediterranea è, diciamo, perché ho ripreso questa idea dell'amico Franco Cassano, il suo famoso libro, il pensiero meridiano. E lui ha un po' la nostalgia della... Allora si può anche parlare materialmente della famosa dieta cretese. Fra poco vado in Creta, ma purtroppo i cretesi hanno abbandonato questa dieta e ora c'è un problema, un dramma dell'obesità nella Creta, perché hanno preso la dieta del fast food, che è catastrofico. E poi c'è l'idea che c'era il mondo mediterraneo aveva questa tradizione che si trova in Grecia,